Ho rivisto il giardino, il giardinetto contiguo, le palme del viale, la cancellata ruzza dalla quale mi protese la mano ed il confetto. «Piccolino, che fai solo soletto? Sto giocando al diluvio universale. Accenai gli strumenti, le bizzarre cose che modellavo nella sabbia, ed ella si chinò come chi abbia fretta d'un bacio, e fretta di ritrarre la bocca, e mi baciò di tra le sbarre come si bacia un uccellino in gabbia. Sempre ch'io viva rivedrò l'incanto di quel suo volto tra le sbarre quadre. La nuca mi serrò con mani ladre, ed io stupivo di vedermi accanto al viso quella bocca tanto, tanto diversa dalla bocca di mia madre. «Piccolino, ti piaccio che mi guardi? Sei qui per i bagni, ed affittate là? Sì, vedi la mia mamma e il mio papà?» Subito mi lasciò con negli sguardi un vano sogno, ricordai più tardi, un vano sogno di maternità. «Una cocotte, che vuol dire, mammina?» Vuol dire una cattiva signorina, non bisogna parlare alla vicina. Cocotte, la strana voce parigina, dava alla mia fantasia bambina un senso buffo, d'ovo e di gallina. Pensavo dei ta' favoleggiate, i naviganti e l'isole felici. Cocotte, le fate, intese a malefici, con cibi e con bevande affatturate. Fate saranno, chissà quali fate, e in chissà quali tenebrosi uffici. Un giorno, giorni dopo, mi chiamò tra le sbarre fiorite di verbene. «Oh piccolino, non mi vuoi più bene!» «È vero che tu sei una cocotta?» Perdutamente rise, e mi baciò con le pupille di tristezza piene. «Tra le gioie defunte e i disinganni, dopo vent'anni, oggi si ravviva il tuo sorriso. Dove sei, cattiva signorina? Sei viva, come inganni? Meglio per te non essere più viva la discesa terribile degli anni. Oimè, da che non giova il tuo belletto, e il cosmetico già fa mala prova, l'ultimo amante disertò l'alcova. Uno, sol'uno, il piccolo folletto che donasti d'un bacio e d'un confetto, dopo vent'anni, oggi, ti ritrova, in sogno, e t'ama, in sogno, e dice «T'amo». Da quel mattino dell'infanzia pura, forse ho amato te sola, o creatura, forse ho amato te sola, e ti richiamo. Se leggi questi versi di richiamo, ritorna a chi t'aspetta, o creatura. Vieni, che importa, se non sei più quella che mi baciò quattrenne. Oggi t'agogno, o vestita di tempo, oggi ho bisogno del tuo passato, ti rifarò bella come Carlotta, come Graziella, come tutte le donne del mio sogno. Il mio sogno è nutrito d'abbandono, di rimpianto, non amo che le rose che non corsi, non amo che le cose che potevano essere e non sono state. Vedo la casa, ecco le rose del bel giardino di vent'anni or sono, oltre le sbarre il tuo giardino intatto fra gli eucalipti liguri, si spazia. Vieni, t'accoglierà l'anima sazia, fa ch'io riveda il tuo volto disfatto, ti bacerò, rifiorirà nell'atto sulla tua bocca l'ultima tua grazia. Vieni, sarà come se a me per mano tu riportassi me stesso dall'ora il bimbo parlerà con la signora risorgeremo dal tempo lontano vieni, sarà come se a te per mano io riportassi te giovine ancora